Con gli occhi del cuore Percorerei mille tempi, sfiorerei mille tormenti, accoglierai pienezze e vuoti interiori negli anni e nei giorni per rivedere quell'immagine di sogno e quella strabiliante armonia di emozioni che si mostra, si interseca, si espande e nuove forze di sentire spregiona nelle anime tremanti di cuore. Complessa traccia che rispecchia i miei sensi più profondi e sprofonda nel sognato abisso dei sospiri e del respiro nell'assurdo connubio di anima e desiderio. Lineamenti soleggiati e oscuri appassionano il tremolante impeto speciale. Tempeste e tranquille immagini perdute si formano e si vedono agli occhi del cuore.